Non credo, ho trovato soltanto lui Se non l'avessi portato in casa sarebbe morto assiderato Poverino, eri quasi congelato Chiami Goku Però che nome originale Dimmi il tuo Io mi chiamo Sara e anche se a prima vista posso sembrare più piccolo ho già dieci anni Senti Goku, mi puoi dire che cosa facevi a bordo di quell'aereo che è caduto? Ho visto la sfera del drago Come mai l'esercito del fiocco rosso è così interessato a queste sfere? Ma che dici? Guarda che non ho intenzione di farmi prendere in giro da te, piano Li stanno aiutando? I soldati dell'esercito del fiocco rosso sono pochi E hanno costretto gli abitanti del villaggio a collaborare nella ricerca delle sette sfere Quei soldati sono molto forti, sarebbe impossibile ribellarsi Non rispetteremo gli ordini, quelli uccideranno il nostro capo Vuoi dire che lo farai? Goku, l'hai messa al tappeto, ma come hai fatto? Sì